Andiamo ad analizzare questo mese i grooves di Scott Rockenfield, storico batterista del Queensryche band americana di Seattle e del loro quarto disco dell'escografia che si chiama Empire del 1990. Partiamo con la sezione del bridge e del solo di Best I Can, la prima canzone che troviamo nel disco. Caratteristica di questa parte di canzone è di essere in sette ottavi da dividere come 4 più 3. One, two, three, four, one, two, three. Fondamentale è saper contare questa divisione mentre suoniamo tutte le varie misure che compongono questa sezione. One, two, one, two, three. Un'altra, un'altra, un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra. Andiamo ora a costruire il groove che sta alla base del solo di Della Brown. Quarta traccia del disco. Partiamo dalla mano destra che suona gli ottavi in levare sul ride e il battere del 2 e del 4 sul rullante. Aggiungeremo un passo alla volta i colpi di Cassa e di Charleston suonati con la mano sinistra. Trovate tutto il groove scritto nelle pagine di Drumset Magazine che vi ricordo è anche scaricabile gratuitamente in PDF direttamente dal sito. Un'altra, un'altra, un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra. Un'altra, un'altra. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4